Ciao, buonasera a tutti, voi che siete presenti, chi è da casa, spero ci sia qualcuno da casa. Questa sera siamo di nuovo qui a lodare, adorare il Signore e poi a studiare la sua parola insieme successivamente nei vari gruppetti. E iniziamo il nostro momento di lode, e quindi vi chiedo di stare tutti in piedi, su. Ok. La prima canzone è Signore voglio te, come avete sentito, parla di cercare, come sempre, parla di cercare il Signore, di arrivare al Signore, e io penso sia importante quando perché una persona cerca Dio, perché una persona cerca il Signore, per poi poterlo seguire le sue orme, seguire quello che Lui ha progettato per la nostra vita. Per poterlo seguire però dobbiamo capire, dobbiamo cercarlo, dobbiamo ascoltarlo e metterlo spiritualmente nella posizione giusta. Quindi io voglio invitarvi questa sera, poi ne parleremo anche meglio, non con me, ma ne parleremo meglio sul fatto di dov'è il Signore nella vostra vita spirituale, nella mia vita spirituale, dove metto il Signore ogni giorno, in ogni situazione. Ok, cantiamo.
conosciamo molto bene, si chiama Il nostro Dio è grande e voglio dirvi questa sera che proprio perché il nostro Dio è grande, Lui ha grandi progetti per le nostre vite. Non sono più piccoli o meno importanti. Il Signore ha grandi progetti per le nostre vite, enormi, immensi, e vuole portarci là. E per arrivare là dobbiamo passare per tutto quello che stiamo passando adesso, tutte le situazioni difficili, tutte le prove, gli ostacoli. Però un giorno arriveremo là, dobbiamo fidarci di Lui perché Lui sarà in alto che ci porterà. Lui ha progetti che neanche noi possiamo immaginare, come sempre ci dicono, ma io credo veramente sia così. E magari a volte è difficile crederci perché tu dici, ma io là? Cioè, non so, io immagino che quando una persona si senta chiamata a diventare pastore dice, ma io pastore, io a parlare davanti a tutti? Oppure a cantare? Io a cantare davanti a tutti? Ma è questo, se il Signore ti sta chiamando a fare questo, è quello che vuole che tu faccia, non importa se tu ci credi, perché Lui userà persone anche senza capacità, senza conoscenza, per poter dare conoscenza e fare un processo di trasformazione nella vita di quella persona. Quindi, ancora una volta vi dico, il nostro Signore è grande e grandi sono i progetti che Lui ha per noi. Dio forte e le al di sopra di ogni altro, il
Signore, io voglio ringraziarti per tutto quello che tu sei, per la persona perfetta che sei. Ti ringrazio perché tu ci ami molto di più di quanto noi possiamo mai immaginare. Ti ringrazio per tutti i progetti che hai per le nostre vite, per tutta la cura nei dettagli che hai messo anche semplicemente in questo mondo, nel nostro aspetto, nella nostra personalità, Padre. Ti ringrazio anche perché tutto questo tu lo vedi perfetto, lo guardi ogni giorno e dici è perfetto. E ti ringrazio grandemente per questo, Signore. Questo ci fa sentire immensamente pieni della tua presenza, Signore, ed è quello che voglio che ogni persona su questa terra possa sentirsi, pieno di te, pieno della tua presenza, della tua volontà, che ognuno possa veramente seguire quello che tu hai progettato per le loro vite, Padre. Ti ringrazio per queste serate che siamo al posto di fare festa, siamo qui stasera a lodarti, a parlare di te. Signore, io ti chiedo che questo possa servire per poter parlare di te al di fuori di tutto ciò, Signore, perché è questo che ci chiami anche a fare, Padre. E usa ogni singolo talento, ogni singola capacità per questo scopo, e ti chiedo che le persone possano capire, che possano allenarsi nel capire quello che è il proprio talento e il talento degli altri, Padre, in modo da poterci aiutare a vicenda, Signore. Ti ringrazio per come hai progettato questo mondo, Signore. Amen. Signore, Egli è degno di ogni lode. La città del nostro Dio è luogo santo. La gioia della terra. Grande abbiamo la vittoria, da Lui prendiamo forza per la vita, noi ci prostriamo a e noi vogliamo dare ringraziarti per le opere che hai fatto. Noi ora confidiamo nel tuo amore, perché soltanto tu, eterno, regni in terra e cielo, e noi vogliamo lodare te. Vogliamo ringraziarti per le opere che hai fatto. Noi ora confidiamo nel tuo amore, perché soltanto tu, eterno, regni in terra e cielo. Grazie caro Padre, grazie di come hai messo nel cuore questa lode, Padre, di come ci hai sostenuto nelle prove, Padre, di come, oh Padre, ci dai sempre un giorno di vita in più, oh Padre, e grazie di come superi ogni volta le nostre aspettative, oh Padre, di come non le superi di poco, ma le superi di gran lungo, oh Padre. Grazie perché tu sei un Padre meraviglioso,
e per grazia siamo tuoi figli, oh Padre. Ti prego, oh Padre, di benedire il pastore che porterà la tua parola. Aiutaci, oh Padre, e ammaestraci nella tua parola, oh Padre. Tutto chiediamo nel nome di Gesù. Potete sedervi. Ok, se hai portato la tua Bibbia ti invito ad aprirla nel Vangelo di Matteo, capitolo 16, versetto 24. Matteo capitolo 16, versetto 24, è già la terza settimana che noi studiamo questo versetto, l'abbiamo scomposto in 3 parti e questa sera vedremo l'ultima parte proprio. Matteo 16, 24 dice così la parola di Dio. Allora Gesù disse ai suoi discepoli: se uno vuol venire dietro a me, rinunci a se stesso, prenda la sua croce e mi segua. Se uno vuol venire dietro a me, rinunci a se stesso, prenda la sua croce e mi segua. La settimana scorsa abbiamo visto proprio il secondo passo, no? Che è prendere la propria croce. Questa sera leggeremo e cercheremo di approfondire mi segua, seguire Cristo, ok? Ma prima di meditare sulla parola di Dio facciamo una preghiera per poter meditare con la guida dello Spirito Santo. Nostro Dio, nostro Padre, ti ringraziamo che siamo qua questa sera un'altra volta nella tua presenza, onorati, Signore, di servirti. Vogliamo chiederti, Signore, che tu possa guidarci in questa meditazione e aiutarci, Signore, soprattutto, sopra ogni altra cosa, a fare quello che ci chiederai. Signore, seguirti è la cosa più importante per un cristiano. Perciò io, Signore, ti chiedo nel nome di Cristo Gesù che tu possa illuminarci questa sera e darci, Signore, chiara visione di quello che dobbiamo fare e anche di quello che non dobbiamo fare per la tua gloria. Nel nome di Cristo Gesù. Amen. Ok, seguire Cristo. La prima cosa che dobbiamo sapere quando decidiamo di seguire Cristo, perché questa ovviamente è una decisione, non è che la cosa viene così da sé, non ci cade dal cielo, dobbiamo prendere una decisione di seguire Cristo, ma la prima cosa che dobbiamo sapere è in che posizione è il Signore quando noi decidiamo di seguirlo, ok? La parola di Dio dice, Gesù di se stesso dice, io sono il buon pastore. E c'è una cosa interessante che caratterizza il pastore, il profilo del pastore, no? Il pastore va davanti al suo gregge, va davanti alle pecore, dà la direzione e lui per primo, se ci sono delle strade o delle situazioni pericolose, è là in prima fila a proteggere, a guidare le proprie pecore. Allora, prima domanda che ti faccio questa sera: dov'è il Signore nella tua vita? Stavo ascoltando una canzone in inglese questa settimana che sembrava quasi una canzone cristiana e che diceva proprio You are my universe and I want to put one, cioè, ossia voglio metterti al primo posto, ok? Il Signore va messo al primo posto. Io non posso prendere decisioni, non posso prendere una direzione corretta se io non ascolto che cosa Dio ha da dire in quella situazione. E noi dobbiamo prendere decisioni secondo la volontà di Dio. È un consiglio, noi possiamo anche prendere una direzione sbagliata, ma sicuramente sarà una direzione che ci porterà delle conseguenze a volte purtroppo serie. Per esempio, a scegliere il compagno per la propria vita, scegliere la compagna per la propria vita. Se io non ascolto i parametri che Dio stabilisce per scegliere la persona con cui camminerò per tutta la vita, io rischio veramente grosso. È interessante quando tu ti sposi, no? E quando ti metti l'anello al dito, l'anello viene chiamata anche come fede, ok? Ossia, tu metti la tua fede nella persona che ti sta al tuo
fianco, ossia metti la tua fiducia, metti il tuo cuore, la tua anima, le tue decisioni, tu ti spoglierai in nudo, sia dal punto di vista fisico che dal punto di vista psicologico, davanti a quella persona, ed è una persona che ti accompagnerà per tutta la vita, o almeno fino a che Dio vorrà. Perciò questa è una cosa importante che noi dobbiamo capire. Il Signore ha la persona giusta per te, il Signore ha il buon consiglio per te, ma c'è un salmo che ci dice proprio esattamente che cosa noi dobbiamo fare per prendere la decisione giusta. Dice Salmo numero 16, versetto 8: io ho sempre posto il Signore davanti agli occhi miei, poiché Egli è la mia destra, io non sarò affatto smosso. Qual è il successo che tu avrai nella tua vita? Dipende da quando e quanto metterai il Signore davanti ai tuoi occhi. Cristo non si accontenterà di stare né al tuo fianco, ossia lì vicino a te, ma senza essere coinvolto, e neanche dietro di te. Il Signore vuole stare davanti, perché Lui è il buon pastore. Ossia, la prima cosa che noi dobbiamo sapere quando decidiamo di seguire Cristo è che cosa Cristo pensa su tutte le questioni della nostra vita. Coinvolgerlo con i suoi saggi consigli sicuramente ci farà arrivare al successo spirituale, psicologico, emozionale e a volte anche sociale. Punto numero 2, seguire Cristo significa perseguire i suoi stessi obiettivi, ossia noi non possiamo mettere soltanto davanti Cristo a noi, ma ovviamente dobbiamo essere d'accordo con Lui sui suoi obiettivi su questa terra. Chi mi sa dire qual è il grande obiettivo che Gesù ha dato ai suoi discepoli dopo che è morto, dopo che è risorto ed è tornato nell'eternità? Chi si ricorda qual è stato il grande mandato che Cristo ha dato ai suoi? No, evangelizzare. È ben diverso. Evangelizzare e fare discepoli sono due robe completamente diverse. Perché? Evangelizzare è portare un seme e poi andare. Fare discepoli significa prendere una persona, mettersela a fianco e fare in modo che quella persona diventi un discepolo di Cristo, neanche un mio discepolo, ma un discepolo di Cristo. Ovviamente io devo incarnare la persona di Cristo perché quella persona possa prendere esempio da me, ma io devo farla arrivare alla statura di Cristo attraverso gli insegnamenti pratici, visivi che io gli darò. Ossia, per quale motivo tu sei qua sulla terra? Per quale motivo sei stato salvato? Per quale motivo Cristo ti ha portato all'esistenza in questo mondo? L'unico motivo, e il più importante di tutti, è glorificare Dio attraverso il grande mandato che Dio ci ha dato, è fare discepoli. La cosa più bella che tu puoi fare su questa terra è fare discepoli di Cristo. Sai perché? Perché quando tu te ne andrai da questa terra, perché tu sai che un giorno te ne andrai, vero? Tu sai che non duri per sempre qua sulla terra, ma la cosa più bella è lasciare un'impronta nella vita di qualche altra persona, e quell'impronta dovrebbe essere teoricamente la vita di Cristo in lei. Quando tu vedi che una persona comincia a seguire Cristo grazie alla tua testimonianza, quella è la eredità più bella che tu puoi lasciare nella tua chiesa e su questa terra. Un grido di vittoria, un grido di vita. Perché? Perché la vita è nata in quella persona, la vita vera, ossia la vita spirituale è nata perché? Perché tu hai dato una buona testimonianza. Fare discepoli di Cristo, questo è seguire lo stesso obiettivo che Cristo ha sulla terra per ciascuno di noi. E ultima cosa, seguire Cristo, punto C, punto terzo, seguire Cristo significa pagare il prezzo del discepolato personale. Essere discepoli di Gesù non significa avere un tappeto rosso steso davanti e le persone che ti fanno un applauso mentre tu fai le cose. Al contrario, ti posso assicurare, e la parola di Dio è molto chiara, che quando tu fai le cose bene per il Signore, il diavolo cercherà di fare di tutto per distruggere la tua testimonianza. E sai perché? Perché tu stai lanciando semi di vita attorno a te, e il diavolo, ti ricordi la parabola del seminatore? C'è scritto che
mentre il seminatore usciva per seminare, che cosa succedeva? Il seme cadeva sul terreno duro, arrivavano gli uccelli del cielo, prendevano il seme e lo portavano via, e quel seme non portava frutto. Perché? Perché quegli uccelli rappresentavano il diavolo che veniva e portava via il seme della parola di Dio. Allora il diavolo cercherà di fare di tutto, e se tu stai soffrendo un pochino per la causa di Cristo, significa che sei sulla strada giusta, stai facendo le cose per bene, e il Signore ti premierà nel cielo, nell'eternità, perché questo è lo scopo per cui noi siamo qua sulla terra. Non dobbiamo camminare su questa terra cercando soltanto il nostro benessere o la nostra felicità, perché se tu stai cercando benessere e felicità, tu hai già fallito. E sai perché? Perché benessere e felicità sono cose effimere che oggi vengono e domani se ne vanno, e non ci sarà niente che le potrà tenere. Ma se tu cerchi di seguire Cristo, qualsiasi cosa tu farai, anche se arriverà la sofferenza, anche se arriverà l'ostacolo, anche se arriverà la difficoltà, tu sarai una persona pienamente soddisfatta, perché la parola di Dio dice che in Cristo noi abbiamo tutto pienamente. Tu vuoi essere soddisfatto della tua vita o vuoi essere una persona perennemente insoddisfatta? Alzi la mano chi vuole essere soddisfatto qua. Ok? Mi sembra tutti. Allora sai in chi devi trovare la tua soddisfazione? In Cristo, e in Lui noi abbiamo tutto pienamente. La parola di Dio, chiudo con questo versetto che si trova in Seconda Corinzi, capitolo 4, versetto da 17 a 18. L'Apostolo Paolo dice così nella lettera ai Corinzi: perché la nostra momentanea, leggera afflizione ci produce un sempre più grande, smisurato peso di eterna gloria, mentre abbiamo lo sguardo, guarda cosa dice qua, lo sguardo intento non alle cose che si vedono, ossia non alle cose che sono sulla terra, ma a quelle che non si vedono, poiché le cose che si vedono sono per un tempo, ma quelle che non si vedono sono eterne. Se tu lotterai e soffrirai un po' per le cose eterne, sarai una persona pienamente soddisfatta, perché cercherai la volontà di Dio. Seguire Cristo, questi 3 punti, ripassiamoli insieme, dicono così. Punto A: seguire Cristo significa sapere dov'è esattamente la sua posizione nella tua vita, dovrebbe essere esattamente davanti ai tuoi occhi in modo costante. Punto 2: seguire Cristo significa perseguire i suoi stessi obiettivi, che il primario è fare discepoli. E terzo punto: seguire Cristo significa essere capaci di pagare il prezzo del nostro discepolato personale. Se non costa qualcosa, non è discepolato personale. Mi ricordo del re Davide. Un giorno il Signore stava facendo una grossissima disciplina al popolo di Israele, ok? E lui voleva fare un sacrificio per placare l'ira di Dio. Una persona a cui apparteneva un campo, un'area dove lui voleva fare quel sacrificio, gli ha detto: guarda, io te lo offro gratuitamente perché tu possa fare questo sacrificio. E Davide ha detto una cosa molto interessante, ha detto: io non farò niente nella mia vita che non mi costi qualcosa. Se tu stai facendo qualcosa che costa qualcosa a te per la gloria di Dio, allora sei sulla strada giusta, allora stai seguendo Cristo. Ok? Preghiamo che il Signore ci possa parlare anche nelle nostre classi di studio, e condividiamo insieme anche là la parola di Dio e meditiamo su questo testo che abbiamo appena letto. Ok? Seguire Cristo è un'avventura, ma è un'avventura bellissima. Bella perché ci farà scoprire sempre delle cose nuove, ci farà vedere delle persone che si convertono, che cominciano a vivere la vera vita, che è una vita spirituale, e noi avremo la soddisfazione enorme di lasciare un'impronta su questa terra. Non possiamo passare da essere ignoti, no? Non possiamo passare così, senza lasciare una traccia in un altro essere umano. La parola di Dio in Proverbi dice: l'uomo forbisce l'uomo, ossia l'uomo lascia un'impronta e forma e forgia un altro essere umano. Questo è il nostro scopo principale.
Preghiamo. Nostro Dio, nostro Padre, ti ringraziamo e ti benediciamo perché, Signore, seguire te è veramente un'esperienza meravigliosa. Anche quando, Signore, noi soffriamo per la tua causa, c'è sempre uno scopo veramente profondo, Signore. Significa che noi stiamo camminando per l'eternità, significa che diamo fastidio al nemico. Per questo, Signore, io ti chiedo per i nostri ragazzi che le loro vite preziose, Signore, siano utili per la tua causa e che loro, Signore, possano passare per questa terra lasciando un'impronta, Signore, lasciando una traccia, un segno, Signore, visibile del loro passaggio, come dei veri cristiani che hanno bisogno, Signore, di camminare dietro di te, perché tu sei il nostro buon pastore e noi vogliamo seguirti, Signore. Se c'è qualcuno qua stasera che ancora non ha deciso di seguirti, che non ha deciso di arrendersi a te, Signore, io ti chiedo nel nome di Cristo Gesù che tu possa, Signore, convincere quel cuore a lasciarsi andare, Signore, ai tuoi piedi e dire: Signore, guidami, stai davanti a me, Signore, in ogni area della vita. Signore, io ti ringrazio perché in molti di noi questa esperienza, Signore, è viva ogni giorno di più. Ma ti chiedo, Signore, per quelli che anche si stanno perdendo, che hanno preso un sentiero laterale, Signore, che forse hanno sbagliato perché hanno avuto disattenzione, Signore, e non ti stanno seguendo più. Riportali, Signore, sulla strada. Riportali, Signore, sul tuo cammino. Prendili per mano, Signore, accompagnali nei giorni che verranno, Signore, che sono giorni difficili. Il mondo sta andando di male in peggio, ma la tua parola dice che la tua parola è una lampada al nostro piede. E noi vogliamo, Signore, seguire quella luce in mezzo al buio. Te lo chiediamo nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen. Grazie a quelli che ci stanno seguendo e che ci hanno seguito fino qua su YouTube. Che il Signore vi benedica, che il Signore vi benedica nelle vostre classi di studio e condividete questa parola che è stata data questa sera. Ok?